E io a Marcello conosco che sto di con un po' parecchiane, mi pare che l'hai avuto come studente, ma francamente faccio di più professore che studente quando vuoi lavorare. Dunque sono un po' confuso di parlare così. Ma invece ciò che vi posso rimarcare è che a poco, da Catacca, in tutti i libri che sono stati fatti da Erdo, c'è stato sempre un filo continuo e allo stesso tempo una progressione. E questo che mi ha interessato soprattutto con l'Italia Unita, perché ogni volta mi sono detto, per esempio il primo passo era di più sociologico, in qualche maniera, era piuttosto un ritratto in una società. Dopo invece c'è stato un po' un filo più letterario, un po' personali che erano più creditori in qualche maniera, e l'ultimo è finalmente un po' la sintesi dove c'è a tempo la pittura della società, a tempo un percorso personale, un personaggio, e ci crediamo, dicevo, e dunque tutti questi elementi diversi che facevano fino a che parivano da luoghi diversi si ritrova in una sintesi a fine, e dunque sarei a vedere, conosce un po' il tuo parere, tanta sta analisi, non so se è giusto, ma è un po' qui che certe volte mi sono fatto parlare. Yes, sarebbe giusta, un fatto si sta che non abbiamo mica cercato di fare. Ecco, non abbiamo mica sul filo qui, non abbiamo mica nell'idea di cercare di fare una sintesi dei libri che erano stati fatti con Caponnanza. Ecco. Dicevo piuttosto che quando ho principiato a scrivere, io sicuramente l'idea era comunque l'idea di descrivere la società come andava e soprattutto come andava male. Dunque, forza che mi è stata rincuorata certe volte, ma da una visione abbastanza mica pessimista, ma una visione dura della realtà dei rapporti umani nella società corsa d'oggi, sul punto qui. Secondo affare che sono stato molto influenzato da scrittori come Pasolini, come Orwell, che hanno una visione in particolare della società di noi, impegnata di Gigeremo. Ecco. E dunque, questa visione di vista, la maniera di scrivere, i tematiche, i ricerche, l'aspetto sociologico, politico, certe volte con quanto la porta, per esempio l'assaggio, o principio, allora a tempo sono un aiuto per la scrittura perché danno un filo, ma sono come una gabbia. Forza che con l'ultimo romanzo che si è fatto di guai, a cerco e forza che sono riuscito, mi cambia a dire, a liberarmi da questa prigione qui che era diventata come un po' appena come una prigione resentiva. Quando si sente parlare di questa, subito ci giuntiamo in Trento, avevamo a Ramma d'andare in ogni affinità, in ogni opera, per vedere la realtà, l'analisi, la verità, non fosse che per aggiungere qualcosa, qualche critica, diventiamo a un nostro amico Paolo, o allora da consente a fondo. E allora forse avevamo bisogno di conoscere appena un percorso di questi libri, quanto sono qui, perché avete ammentato parecchie. Quanti libri c'è? Ce n'è 4, dunque Gioventù un romanzo, il primo, dopo... in che anno questo, se tu ti ricordi? Di la Franca, forza 2004, diciamo, il 2004. Dopo ha suittato subito Uomo da Porta, un assaggio, dopo un altro assaggio, allora io non chiamo mica assaggio, è piuttosto un mischio tra un racconto, sono racconti, parlo di quotidiano, sono racconti, a Bologna una come posso dire, non è mica veramente un assaggio, io ho la visione di qualche sia che camperà nella società, allora è vero che è difficile definire ciò che è veramente quotidiano, appunto mio, non c'è mica assaggio, c'è quotidiano, ma sempre in un filo di quanto la quarta di gioventù, in fin dei conti, si tratta qui, si pone lì insieme, che so, un ritratto soggettivo, ma tutti quanti i libri sono soggettivi in tutta maniera, della società corsa d'oggi. E poi dopo c'è quotidiano mi scuso, c'è l'ultimo romanzo con si è fatto di guai, quantunque ferma sempre qualcosa di su sguardo che taglia un'altra società, ma è più romanzesco. Dunque, sono quattro libri di prosa letteraria, già.
in the Oh, choice. Ah, bello scopo, E parlare di certi di tuoi libri, non sai mica troppo definisce, se dico assaggi o libri oppure romanzi. Dunque io penso che oggi scrivi un po' come descrivono certi scrittori francesi o altri nel mondo, scrivi spedi una letteratura nuova che non si definisce mica sola come da letteratura bianca, letteratura romanzo, si definisce come un mischio di paletti così po' di categorie. Assaggio che ne pensi? Sarebbe la letteratura veramente di un mondo d'oggi, moderna, o una letteratura che continuerebbe come da era la letteratura corsa. E io penso che la letteratura d'oggi, ne parli assai, è un mischio di parecchie categorie, assaggio, cinema, enfin, tante cose così, e parecchi autori si definiscono così come autori contemporanei, mica come si dice, moderni, che oggi ci strappa un po' il velo di un passato e scrive ad altre cose, di un'altra maniera. Che ne pensi? Beh, allora, studenti, perché ogni volta non c'è mica una riflessione così quando mi metto a scrivere. Voglio dire che sa fa che a forma che c'è bisogno non ecco, e per il quotidiano, per voltare non questo qui, mi pare che ho bisogno per mintuare la società bistracciata, intazzata che non conosciamo oggi, per dire il caos che ho aumentato nel titolo, ho bisogno di una forma differente. Allora, ho poliato, ho mischiato pezzi di racconti, novelli, riflessioni della nostra società, ecco, senza domandarmi ciò che faccio. Ha già colto e ha aiutato a fare a Renato Gutta all'epoca che era che mi pubblicava, ha detto, beh, a me mi conviene così pubblicare. È vero, dopo, quando si riflette, è vero, manco per me, di inventare una riflessione filosofica che sarebbe aiutata a innanzi scrive un libro, non è mica così. In realtà per me non è mica così. No, non è mai così per l'autore, penso, ma quando la gente parla di critiche o altri personaggi parlano di dicono sempre è una letteratura moderna e il senso di moderno vuol dire lo stile, la forma che scambia, non è più tutto affatto romanzo, è un assaggio ma non è mica tutto affatto un assaggio, sarebbe uno dei tratti che vedo oggi della letteratura mondiale, mica che corsa e noi siamo in un mondo d'oggi, vedremo a Biancarelli, a tutti gli autori che scrivono e come descrivono gli autori d'oggi, e per questo che domanda se dopo hai un sguardo non da ciò che tu scrivi e come tu scrivi. Allora, posso accettare l'aspetto, allora, il qualificativo moderno, posso accettare per la scrittura, ma in quanto le tematiche che scelgo io. Mica nella scrittura non so mica, non mica a dirla, se scrivo all'uso moderno mica parlo dello stile, so fare non so mica di la franca. Quando forse ne parleremo dopo, ma quando scrivo anzitutto ciò che piace a me so i forme sintattiche più tradizionali, i più popolari, sa fare che mi piace a me quando scrivo. Mi arriva un piacere di scrittura straordinario, ecco c'è questo punto qui, ma dopo è vero che ho fatto di scegliere di parlare da corsa ad oggi e del nazionalismo moderno, in un soggetto moderno non si può mica fare altrimenti, ho fatto di parlare della società e di guai con il quotidiano quanto la povertà e la vita che ne abbiamo oggi, l'urbanità e queste cose qui, ho fatto ci sta che sono tematiche moderne. In quanto alla scrittura è la stessa, non so mica ciò che Paolo di pensa, come succede. In quanto alla scrittura moderna è vero che è difficile, ci sono due a fare certe tematiche e no, ci sono mica l'abitudine a spiccare un fondo della forma, ma alla fine c'è la scrittura moderna nel senso che la forma è un po' moderna, lo stile in qualche maniera, penso a Biancarelli che è una scimmetta ma piacere anche a me apposta la lingua, ma gli permette di avere un effetto. Marcello con questo non è vero, è qualcosa piuttosto una lingua che c'era il rispetto un po' che i canoni si esistono da lingua.
ma credo quantunque che ci fosse un aspetto moderno, mica tanto nello stile, forza, ma piuttosto no, io vedo sul passaggio continuo tra il passato e il presente che tu faccio nel tuo ultimo libro, e ogni volta una voce un po' differente, secondo giustamente se è la coscienza del personaggio o se è più o meno un narratore che vede la parola. E questo mi pare interessante a me, è meno classico e c'è un'invenzione. E la modernità è passata di lui per il fatto, forse ciò che non dicevamo un momento, che i generi simbolizzano. E questo di noi è un affare che mi pare interessante. Invece se posso porre una questione, c'è un altro tratto, all'ultimo libro sempre, è il fatto che no, è una letteratura che si scrive in una città. E qui poi allora Ajaccio diventa proprio il soggetto di nuovo romanzo, bisogna un po' suita i passi perché in più sono passi precisi e proprio a realtà, ora, non esiste mica realtà di regola in libro, ma qui si può suitare passo dopo passo ogni caso e ogni personaggio e un fatto di fissare così un romanzo in una città mi pare che è un segno di modernità, mi piaceria a Santa Marcetto tanto aspetto di romanzo cittadino. Beh, il romanzo cittadino perché lei ha vita a me, questo è stato un randato in borgo vale a dire Refresh, ma in Ajaccio tutto il mondo chiama un borgo. Dunque, solo che conosco bene Strabeck e ci conosco a gente che ci conosciamo perché non ci sto più avanti, ma vale a dire che questa vita qui, questa vita di paese, perché era come un paese di fatti, l'ha giù conosciuta e vede che allora per svelare qualcosa, parte più di ciò che abbiamo inventato, o è stata verità. Ecco. Avevo subito bisogno quantunque di vissare un menturato, di volta non dei passi che abbiamo avuto io quando ero sentito. Ecco. Sicuramente ci conosciamo abbastanza, un personaggio si assomiglia, e non somiglia ma allo stesso tempo si assomiglia a me. Dunque c'è un mischio tra biografia personale e creazione dentro un romanzo e d'altronde per questo che ho messo molto tempo per scrivere perché è stato difficile scrivere di lavoro. Allora faccio un'altra questione, a meno che diamo un livello di sicuro, non so. No, c'è di nuovo sto vilo un po' di biografia mischiata, ma infine c'è la questione andando a struttura, per esempio, del testo è stato difficile da fare e vorrei sapere se a questo punto c'era sicuramente, ma infine in che modo c'era un piano da pennaso. È una questione forse un po' tecnica, ma come ti sei sbagliato per mettere in piazza lo sviluppo e un piano, se è possibile spiegare semplicemente, non so. No, è stata difficile da fare, ma è facile da spiegare quantunque, nel senso che ciò che volevo inventare un personaggio che sarebbe prigioniero del suo passato. Dunque, la migliore maniera di farla era di che sia che cambiasse a tempo un periodo presente e un periodo passato. Ecco, l'idea era questa al principio. Dopo, riflettendo per penna, ci vedremo che ogni giorno quando noi siamo in coscienza, siamo in un mondo logico, a storia più precisa, ma subito possiamo scrutare e rammentarci qualcosa che è accaduto 20 anni fa, 10 anni fa o a rimane, o possiamo pensare a qualcosa che mi fa, da poco. Dunque, si intreccia qui, mi ha dato l'idea della forma del romanzo e poi dopo di maniera più tecnica, più pratica, tutti i pezzi del passato li ho scritti prima, quasi come racconti su linee, che non avevano niente a che vedere con il resto del romanzo. Dopo ho scritto il resto del romanzo e ho cercato di accoppiare al momento che ci volia, forse tornando a scrivere certi passaggi per farli che di più piccoli, ho inventato a narrazione presente e qui ho passato. Senza contare che dopo c'è anche un passato rubato, che qui non so mica i ricordi di tutti in fin di conto, sono pezzi di giornale.
Dunque ci sono questi tre elementi qui, tre fili in fin di conto. Due cose, prima di darvi la parola, se può accettare di Viviana, perché penso che è importantissimo di noi di sentire voi, e a tutti e tre, posto che voi avete accettato di venire, avanti a voi di noi, a parlare di ciò che voi sapete, o di ciò che vi palese a misura che li parlano, che non parliamo, la libertà deve essere un filo della nostra giornata e allo stesso tempo un scopo è quanto capisce meglio l'universo di un libro e dell'immaginario di quello che produce un libro. Abbiamo già imparato assai a fare. Io ritengo questa definizione è facile da spiegare, ma mica facile da fare. Quindi conta tutto il percorso dell'opera, da sua idea sino alla sua realizzazione e ancora la consumazione dell'opera attraverso la lettura. Io vorrei arrivare a due o tre piccoli punti che sono stati ammentati. Mettiamo questa questione della struttura del romanzo e di questo rapporto con la cronologia, la cronologia del racconto e del romanzo. Di vero che si vede che è un fatto di modernità questo, perché qui siamo stati imparati a un romanzo che è vicino a un racconto orale. Un racconto orale spesso parte da un principio e va contro qualcosa che è accaduto, un salvatoio, c'è un principio, c'è un sviluppo e poi dopo c'è una conclusione, c'è una fine. Va bene, questa è l'idea. Si parte da un più lontano a un più attuale, se non si può dire, del tempo. E questa è una dinamica di un racconto che è andata di nuovo, si va, la storia e la letteratura, e in particolare la letteratura francese, che è quella da più a meno, che quella che ci sta in mente, che ci ora è referenza, anche senza volerla, anche per benigana, quando noi riflettiamo a un romanzo e a ciò che lui è un romanzo, ci avviciniamo assai, giusto appunto, a ciò che lui è un romanzo francese, la storia è un romanzo francese, perché chi basta a Bergamo, a frontiera, a passare di un'altra volta e si vede che un romanzo inglese o americano o sudamericano non capiscono gli stessi, una mica gli stessi canoni. Ecco, ciò che spesso andiamo in Italia e si parlerà piuttosto di novella, ecco, un racconto, non c'è mica, noi lavoriamo diciamo, qualcosa che ci impunta per dire una scrittura che è classificata in un pantheone, e su pantheone a Gimma c'è un romanzo, e un romanzo fatto in una certa maniera, ma un romanzo moderno in Francia si è costruito attraverso la contestazione e questo punto di vista fare così, finalmente quando noi vediamo un segno di modernità, perché spiazziamo i tempi e a fondo è meraviglioso, è una fonte importante di riescita dell'immaginario individuale, non è mica costretto in della cronologia, ma al contrario da così parecchi aspetti. E Maria Giulia parlava prima di cinema, di Berino che spesso hanno un flash tra il passato, tra il presente, forse anche un'anticipazione di va bene qualche volta. E questo a tempo strutturato e disarticolato, se si può dire così, è qualcosa che ci face da un piacere, ci porta un piacere particolare.
ne approfitto che così di due aiacini qui per rammentare il secondo punto. Il secondo punto che è l'evocazione di agità ed un'agità particolare di Ayac con tutta la sua cultura spudica ayacina, che è in particolare nell'ultimo romanzo. Io con suo amico ayacino, che è passato, che ci ha accompagnato un anno di viaggiamento negli anni 70, ci ha conosciuto in poco a fare, ma veramente mi sono inteso bene a tempo quando gli dia un passaggio di Andrea che regolava Uorgo e che passava per mezzo a Sigarugli, a Giorgio e a questa amica Iacin a fare questi, vuol dire che a stampa di agità è proprio e l'hai abitata in maniera magnifica quando tu ammenti e ripetiamo i condotti o che tu ammenti un espolo che viene a corte, so fargli secondo me a tempo memoriali di una città che ha una cultura particolare e che ritrova il suo passato, e allo stesso tempo, essendo dato che sono cose che sono sperdute da tutte le città che hanno una cultura, dà questa specie di doppia dimensione, di doppio allusingo ad un'evocazione che dia tempo di rimetterci in un rugione, un luogo che ha la sua identità e allo stesso tempo di darci una dimensione universale. E di prima universale nella Corsica, perché io che so di Fontanalò in Bastia, Fontanalò è esattamente come vuole. E allora mi volto verso Paolo perché è lo faccio, ma non la faccio mica come te, di un'impressione, non è mica sicuro, di un'impressione di lettura che mi viene a qua, di che a un momento quando lo sente che il chiappo da subito così, Paolo scappa e spesso scappa con una fisicata guarisa, l'impressione. Invece di te no, quando tu scappi dall'evocazione, penso che lì per via, penso, è un'ipotesi, forse c'è la decisione di no, o semplicemente no, non ci capite nulla, no. Forse è perché chi si chiappa da agità è un po' mica cascare che a memoria di agità, forse è questo. E tu penso che tu vuoi mica cascare di un certo tipo di letteratura, dopo hai bisogno di magagna, tu hai bisogno di magagna e tu hai bisogno quasi di un dramma di un personaggio. Se sa fare questi che voleva dire, si doveva fare poi dopo vicino un altro, ma forse c'è l'anelemo, che non ha un stile, un tuo stile, che tu ci hai appena balizzato quando tu ci hai detto che quando tu sei piuttosto orientato o chiamato da una scrittura che tu chiami canonica, che per me non è mica tanto canonica perché penso che è popolare. Popolare. C'è una ricerca di una dicitura, di una scrittura che si avvicinasse a dicitura popolare, a bocca. E allora la mia domanda è se non è mica per questa che tu non hai mica scritto in francese. È una domanda scimatica, ma non so. Ti va tu tombola, perché è proprio per questo, perché è sempre difficile a dire quantunque, perché non si iscrive a un corso di laurea, ma non trovo mica o lo stesso piacere non francese. Sono capace di scrivere in francese, non capite? Ho fatto i miei studi e la mia lingua materna è il francese, totalmente. Bon. Ma quando cerco di rammentarmi e che
che vado a città né un zaccono che mi permette a me di comporre ciò che scrivo, nemico francese che sta a fare. Mi forma popolare nemico francese. Quando penso francese, io francese accademico che sbocca. La forma accademica è quantunque, la tua sticchetta, incapace a rendere ciò che voglio descrivere io, dalla vita e dalla corsa che dinanzi e ancora oggi. Dunque, per questo che si formi idiomatica, a bocca, so più, sa fare di maniera spontanea ancora. Ti posso contrastare su sicuramente. Ci sono letterature che giusto appunto giocano di questa specie di mischio tra chi contestano la norma di un francese sticchito per creare giusto appunto una scrittura popolare che si sono fatte. Ma forse che si per via delle educazioni ti aiuta troppo rispetto al francese per cominciare a sfracidarlo, insomma, a dire franca, mia amica, a dire parola, mia amica. Ma ce lo dici così, ma invece in un tuo libro, sono stato mica, ha letto parecchie pagine che erano scritte in francese direttamente. È vero. Allora perché? È vero. Perché ma qui io ho bisogno, una struttura stessa di un romanzo. A un momento dato io ho bisogno di un francese che sono pezzi di giornali. A sapere che i giornali di l'epoca non scrivono mica un corso, non qua. E per questo avevo scritto in francese. Ecco. È stato finalmente superficiale di traducere. E poi sapendo che quando nella realtà dalla corsa da oggi che gente che si arriva di Korsova e basta non ce n'è mica, tutto il mondo, più di chi sta nel corso sta nel di nuovo francese. Dunque mi sono manco domandato per chi ci voleva tradurre mica, la tua gatta è così. Per me, penso che la tua scrittura è una scrittura popolare, ma mica tutta fatta quantunque, una scrittura è scritto bene. Non è mica una letteratura bocca come noi avevamo in tempi dai scrittori corti, primi scrittori corti, si può dire. Penso che è comunque una lingua scelta, che è travagliata e che non viene mica così di una maniera spontanea. C'è un lavoro che è fatto e ci sono i parodi da noi che sono stata una difficoltà per me di capire dunque in una lingua a bocca, ad una certa maniera, ma travagliata assai, e c'è una scelta di certi parodi, che sono parodi comunque, piuttosto, non diciamo mica popolare, piuttosto sapienti, la gente parla mica così, sempre. Cioè, per me c'è di nuovo un mischio qui, un intreccio di paese onesto, comunque, non dico mica che non scrivo mica come parlo, e non parlo mica come scrivo. Ciò che voglio dire è che ciò che mi piace a me è mettermi in risalto nei pochi di idiomatismi, nei pochi di forme sintattiche che che mi piacciono a me, l'aspetto soggettivo, espressioni popolari di noi, che sa fare spesso, ma c'è un grosso lavoro a maniera di nascere, da cominciare a frasati. E qui c'è una voglia. Questa è una voglia, è certa, sicuramente quando faccio fare ma lontane di umori da forma popolare, dunque c'è un passo bene, diciamo, c'è un passo bene. E d'altronde questo piacere della scrittura fa per me, ci ritiro un grosso piacere, arrivare sul luogo. Di nuovo l'identificazione di ciò che si chiama un stile, un codice, un scrittore, così no non si riconoscerebbe mica, se non ci fosse mica, è sempre un effetto, quando si parla di lingua popolare, non ne manca appena me, che adoro lingua, quando si scrive, quando si riconosce la scrittura di uno, è perché la persona si impossessa di un codice di tutti e che ne faccia un codice personale, che è giusto appunto l'alchimia così, allora, io voglio dire che qua là si ha tempo, ma forse non so che domande siete altre cose, io noto una questione di no, sempre andando un po' con stile, perché, attenzione, non mica esprimo male, perché mi pare che francamente tutto stile si riconosce allora, e d'altronde questa è un po' la definizione, non ho bisogno di sapere quello che è segnato, si riconosce la persona, questo è lo stile, e per te via proprio bene. Invece c'è quantunque forza
un'influenza che sento io, ma non so se ne solo parlare, o se ne dico un po' questa maniera di costruire più da Renato Goti. Io ho visto che c'era la dedica al principio, e viene inteso quelli che conoscono la Goti si dice che sarà uso fitolo spirituale o mica? Chi ne pensa? Allora, partivi tutto all'epoca che affrontavo Cappesse. Ho preso due romanzi di Renato, dico Renato che sembra amico, oramai non ci conoscevo bene, e l'ho scritti e tu a scrivere un'altra volta. Dunque, da lì sono romanzi che conosco bene, dunque la struttura di Goti non franzate manca di là. C'è questo punto qui. Cerco di liberarmi qui di no, ma sapete come è ogni volta, boh. Ma è vero che c'è un'influenza della scrittura di Renato, da questo punto qui. Secondo affari, non è mica a caso che avessi scelto un personaggio, un uomo d'Andria. C'è qualche cosa che vera qua spasimata contro questo romanzo qui, nell'evoluzione di un personaggio. E lo svilla a Vigni da qualcosa che vera qua spasimata. Dunque c'è una linea, per me c'è una linea tra Aspasimata e Consigliato di Guai. E dunque sicuramente c'è anche una linea nello stile. Se ho detto qualcosa prima, da solo che ti ho detto qualche passaggio comunque. Allora, io non mica una questione di passaggio, io una questione di titolo, semplicemente. Il titolo viene da una canzone un po' Boretti, e perché ho scelto questo titolo, semplicemente? Come ti è venuto? Allora, mi è venuto che ero un vittura. E riflettia un titolo, io quasi che compio un libro, e mi veniva, cioè te un amico buono, non santo, e che mi dice, ma c'ho a fare la venita questi titoli con una parola sola, c'ho trovo una frasata. E ho detto, ma forse ti ha ragione, allora. E poi casca un'altra canzone, pareva apposta, a mon di Dio, dice a Tinta di Minnana, a certe volte, una canzone che mi piace molto, non sa una bella canzone, e si sono affaccati questi due versi qui. Non c'è amore umano che non si è fatto di guai, e ho detto, io ho riassunto un romanzo. E ho ripreso su verso lì. Ecco. Boh, è vero che ne ho parlato dopo con Poletti, ma niente che è vero che ha detto, oh ma chi non parla mica di sa fare la canzone, non mi musica, non mica sa fare. Ha capito male. No, forza. Ma ho rilasciato senza mi a me. Ecco. Ma romanzo era già compio, Era quasi che a compio cerca un titolo. E pensavo a un altro titolo prima o? No. Sono mica buono per trovare i titoli. È difficile. Per chiudere altri libri, che di non so quanto vi ha portato tutti questi, è stato più difficile. No, io ho trovato per me, ma si sono posti così quotidiano perché un neologismo, non rende conto, ma chi convenia a conto me, chi conviene bene alla descrizione che faccio della società, o anche la porta, quasi io libro. Ieri l'idea prima, l'idea filosofica è anche un'idea che a me che conta amore per me, dunque a me sono davanti alla porta, ma mica come ti è presentata oggi, per me è un vero valore. La povertà, come da campana, a gente che non posso conoscere, che erano più anziani che noi. L'esempio che più tanto libro è mia nonna. Ecco, dunque questa porta qui che metto davanti, che è fatta di libertà e di forza allo stesso tempo. Bon. E gioventù e pace. Gioventù una volta e poi mai più. Bon. Vale a dire che tutti i personaggi in un romanzo sono giovani. Dunque, si è imposto così. Ecco. Diciamo che siamo abbandonati. E questo all'epoca non ti conoscevo mica. Contavo che lo fosse un omaggio che mi vedo capaura, ma Oui, vous savez, nei vostri romanzi c'è un bisogno di sparte una certa nostalgia con i lettori di gioventù e tutto. No, non sono mica nostalgico, sono andati pessimi per me, andati di gioventù. Pessimi, non mica la spiego a forza per chi, ma no, non ho mica bisogno di voltare retto una mia gioventù a me. Date una forma di nostalgia, qui è vera, ma la nostalgia, mica una nostalgia di un mondo materiale, come dire innanzi. D'altro un mondo non è mica conosciuto, se non pensiamo a un mondo di nostri messiani, non è mica conosciuto questo mondo qui. Lo conosco per dei racconti che mi sono stati fatti, punto e basta. Dunque, questa nostalgia non la di mica, invece la nostalgia di rapporti umani come dire.
e sa fare qui sei una vera nostalgia e si arriva forse non si arriva mica ben 30 non si è fatto di voi perché nemico su detto d'altronde un personaggio è nostalgia non mica o forse c'è una forma di nostalgia che di cui a quel momento qui da di rapporti umani di la radicare perché il vero soggetto del romanzo è qui su qui, di la radicare invece durante il quotidiano c'è la nostalgia ma di rapporti umani un fatto che nei tempi dinanzi che sono mica tempi da me zitti da me la gente erano sempre cristiani un cristiano in senso umani non erano mica macchine ecco Rivela non sta parola di nostalgia chi ne mi ha parlato no, giusto appunto sono contenti che a Giovanetta ne abbia parlato perché io vedo la nostalgia quantunque in dito libri e sa nostalgia che non è più amore dici e vuole dire che tu parlissi di più non dal suo punto qui che tu perché c'è quantunque è un libro non è mica non da nostalgia ma ci sono i personaggi che sono nostalgici da solo non mica a dire la franca forse che si affacca ma piuttosto un ritropiano quando scrivo non scrivo mica io voglio sta pretendo qualcosa e scrivo per oggi ma oggi mi parlando di un passato di intimi di non so ciò che io credo quantunque che non si può mica battere tu la rasa e il passato c'è sempre ci parla sempre e dunque c'è su bisogno d'altronde come un personaggio di Andrea un momento dato sa giù bisogno di scrivere e mica per voltare rit e per continuare a radicarmi ecco e nella radicare c'è l'idea di progetto il progetto di una parliamo di maniera chiara da corsa che fa c'è questo progetto qui si idea qui ma una corsa che fa non devi mica smenticare ciò che deve ecco. Dunque è una dialettica in fin dei conti e se le difficoltà che riscontrano allora di più forse nel personaggio Andrea non si è fatto di voi perché ricusa tutto ma non ha mica smenticato e questa è la sua difficoltà e forse che ho menturato sono stato di nuovo stesso io mi ne vengo sono partito all'età di 18 anni dopo mi bachelli a fare 2 anni di studi in Nizza ma perché sono vissuto parte e che non ho una testa di campo in corso non voglio più parlare a corso non voglio più essa preso in una rete familiare tutto da fare per me voglio scappare sono scappato ma sono voltato dopo e ci è voluto a confrontarmi alla realtà del mondo fuori dalla corsa e scoprire ciò che era a differenza scontrarmi a me mi sono detto ma io di notte ho un'identità io di notte giusto a fare e di notte sono corso e sono voltato e ho accettato ciò che dico e ho principiato come una seconda rinascita di fatti tanto ho principiato a capire ciò che io ho ricevuto che non so capire mica si sentivo parlare corso in giro a me ma mi pare naturale tutto il mondo parla a corso tanto ci sono mi sentivo certi racconti non ti bazzieri, non ti morti, d'altronde ci sono, si sa fare che si racconti quindi un romanzo, ma mi pare naturale, tutto il mondo faceva così. E quando sono partito un continente, tanto non era più naturale, era qualcosa di particolare, è diventato qualcosa di particolare che permetteva a me di identificarmi e di radicarmi. Dunque, sul travaglio che ho principiato a 18 anni, 20 anni diciamo, è sempre non da uguale. Cioè a me è una nostalgia, può darsi, ma per me non è mica nostalgia. Venne a dire continua con ciò che notavi fanno con oggi, sarebbe più o meno una definizione, fanno con oggi e stando a radicare. Allora, e Giuseppe Verdi che diceva torniamo all'antico, sarà questo il progresso. Questo, non la voglio mica dire. Buon passo a Giacomo che può parlare. Non so, ho qualcosa da dire ma forse dopo. Gli nota l'idea di nostalgia, questo appunto, la nozione di nostalgia. Ce ne due di nostalgia. C'è
c'è una che è appicciata a memoria, diciamo, biocarbida, una che trabassa in noi, ma che è quantunque storicizzata, posto che ciò che tu dici, appressa il tempo che ti è fermato e che tu non hai mica conosciuto, è lo stesso tempo che mi sorride quando guardo un ritratto di un tempo che non era mica vivo e poi non la ricordo. Perché che mi è stato trasmesso sicuramente qualcosa attraverso le testimonianze, ho l'impressione di riconoscere luoghi che non ho mai conosciuto, o gente non ho mai conosciuto, e spesso in noi, quando provo a fare un sforzo di memoria, posso riconoscere gente che sono morte prima conoscessi io. Dunque, c'è qualcosa che gli ballo, che dietro un ricordo, una reminiscenza, e di un affare assai complesso. Ed è bello. Ed è sicuramente ciò che attira lo scrittore, ciò che gli fornisce, ciò che c'è proprio nel romanzo l'ultimo, e che si potrebbe chiamare, appunto, piglio una parola maschile, un poetico. Ciò che noi chiamiamo nostalgia, io chiamerei piuttosto un poetico, che è il romanzo, e che dà un romanzo, specie da lusingo, che chiama a tutti, perché è poesia, come lo è una poesia che è un poetico che è necessario perché l'uomo che mi va, così, un cristiano, che non è mica sicuro di sapere dove la pianta la sua vita, ha bisogno di sapere dove la principio, come la si è costruita. E forse per questo che cerchiamo, tutto ognuno cerca la sua genealogia, e certi d'altronde si impazziscono di questa, a un punto spesso non vede mica un presente, perché sono premurosi di sapere se un tale era mica console di un castello a un momento dato, e che se non è mica apparentato con Pasquale Paoli o allora sua sorella. Ma quindi c'è tutto un sapere così che fa bisogno all'uomo per essere presente, ha bisogno di sapere in due luoghi in maniera, o allora si inventa. E allora vorrei buttare questa punta a un personaggio, perché questo personaggio quantunque pone un problema, perché si sente come lo si è costruito in una specie di rivolta contro l'uomo, che era un piccolo mostro familiare, e in tutti i casi una macchina paterna difficile da scombattere. E allora c'è sul passaggio nel romanzo, ripetuto parecchie volte, mi si pare, che è quando li vanno a pescare. E mi pare che lui sia un solo ricordo, non solo buono, ma benefico e beato. Allora io mi sono interrogato, perché a quando c'è si guarda a accompagnarlo, a quando non c'è, perché lo guarda in pregio, se io capito, perché è complesso però. A me ci vuole veramente, ci vuole rifletterci, ci campa, perché c'è questa maglia, ciò che l'accompagna, è la macchina padana, e questa macchina padana mi pare lo sia un caccaro, o un misiavo, come la una che l'accompagna. Un reale, un personaggio reale che accompagna è un misiavo, perché l'uomo non c'è mica. E allora alla fine
c'è una mano di paterna che si mette a spalla di Ugidello e che l'accompagna. Ugidello con il Ugidello che è diventato un uomo fatto, perché di Andrea davanti a un uomo morto, un cadavere. C'è tutta l'ambivalenza che mi fa dire che qui subpoetico è necessario a tutto ognuno di noi, ed è per questo che noi siamo ammagiolati da lettura di un romanzo. Quello è un punto che voglio dire. Poi dopo l'altro è andare un francese, questa specie di messa in opposizione allo stesso tempo che in chiama risponde tra un francese e un corso. Mi sono domandato se non era mica questa che ti aveva portato a una scrivania francese. Vale di opposizione, in un romanzo stesso? O... Diciamo, o già mi risponde, in un romanzo o francese o corso già rispondono, bene dico, non si intendono mica, non si capiscono mica. Non si capisce mica. Non c'è mica possibilità, e questa di trovarlo da due pagine così, con due sistemi linguistici, due storie differenti, ci faceva vedere ancora graficamente, diciamo, ciò che il romanzo ci dice con senso e con parole, qui vediamo. È vero che allora c'è l'opposizione, è chiara, dunque c'è un contrasto, che più che un contrasto, è un conflitto, tendi conto, tra due lingue, due mondi, due visioni politiche e un babbo e un figliolo. Ecco, allora l'idea era di mettere in risalto, è vero, anche in maniera grafica, su conflitto qui. E al di là di fare, forse veniti o cittivo, dopo un fatto, Andrea, e tu dici sempre io, quando tu parla io, quando io non parla mai così, è sempre noi. C'è anche questo aspetto qui che voglio mettere nel risalto che forse si sono riuscito, ma è vero che sapete come è, a Roma di picciare un giorno, mi trovato a diventare che calmo, dunque è un motivo che ho travagliato. Abitano nel risalto come il motivo dell'acqua che si fa sempre in fin dei conti, dall'acqua del mare finalmente al fiume. Ecco, allora c'era di già il fiume nel primo lampo del romanzo, e poi dopo una sera in letto sono cascato una novella di Minguello Fleuve, e qui è stata una rivelazione. Mi sono detto, ecco, cioè ritrova questa forma qui, c'è qualcosa di qui con il fiume, c'è un senso a regà, c'è un'allegoria al di là del conflitto. Allora è vero che il fiume è qualcosa che viene con la morte in noi, sapete? Dunque è salita tra presente e passato, tra babbo e figliolo, per via del fiume. C'è il ricordo del figliolo e solo il ricordo che tu tieni del babbo, buono, diciamo, si piscatta che ti vaccini, a manuto in più di vista, insieme. Non c'è che questo un ricordo buono. Ma è questo che ha mentolato ad aprire la soprana. Tutto il resto è stato smenticato. Io ho detto sempre una questione che è un po' un filo per rapportare forse l'ambivalenza, allora l'ambiguità, perché ciò che mi è piaciuto è questo appunto che i personaggi certe volte è difficile da sfruttare, è difficile da farne la vinta, esattamente ciò che penso. Un bello essendo un bravo, giustamente, che allo stesso tempo un mostro, questa, come tu dici, ma allo stesso tempo qualche sia che dà forse un'onestità intellettuale, una certa, da un filo, può essere che tu si sbagli, ma infine una faccia mica a prodiso interesse, c'è proprio dell'altra, e dunque allo stesso tempo un po' così, una certa cattivezza e una certa onestà, e sul rischio che mi è parso difficile da fare, che mi è interessato a questo punto, perché non è mica un personaggio comune, teoria, se tu dici quella di due parole non da suo babbo, bizzarro. Beh, bizzarro, gente che ti avessi una personalità e basta, ne conosco mica, siamo complessi, e giusto appunto, a solo parlarmi da temporalità in un romanzo, sicuramente sa fare mi interessa molto a giocare con temporalità, ma ciò che mi interessa ancora di più è dipinge personaggi complessi.
non c'è una vita ad ogni giorno, scontra che sia di complesso una maraviglia. Ecco, scontra una vera personalità complessa, certe volte che è in contraddizione, perché è qui la realtà della vita, sa fare un straordinario. Dunque io ho cercato di fare la stessa cosa in un romanzo, sicuramente anche a me è poco simpatico Babbo, ma è onesto, è un'onestità intellettuale che non si può mica riusare. Sicuramente che poi uso ideali, è pronta a sfraccare tutto, anche la famiglia sua, e ci riesce d'altronde, a sfraccare la sua famiglia, perde il suo lavoro, ma ferma per chi sia quantunque di, allora, come posso dire, è duro sicuramente, ma quantunque si può avere una certa ammirazione per questo personaggio quantunque, perché c'è un coraggio, per peso l'idea va fino all'ultima, e forse è incapace, non so mai stato messo pro, ma su personaggio qui va fino all'ultima e ha sacrificato i suoi. Ma ne faccio un po' così involuto d'un nazionalista o d'un nazionalismo o mancato con forse che c'è una forma anche allegorica, mi rendi conto, sta riuscendo a basta di caffè e chi voleva parlare di nazionalismo, ecco, ma mica solo come un retropiano di un racconto. La difficoltà della scrittura è stata questa qui, ecco, parla di Andrea, ma mica accontentarmi da mentare uno dei fatti così, degli avvenimenti di tanto, volevo che ci fosse un rebombo, una vita intima dei personaggi, su passerelle dunque tra l'intimità e la storia che volevo, e volevo far vedere di noi come chi una lotta politica, un ideale che pare giusta, una vita d'ogni giorno può far male, ecco, e il babbo è stato costruito così. Dai certi esempi per questi personaggi del babbo, questo appunto perché un personaggio così non si inventa mica, non ti domando mica di parlare della tua famiglia, ma hai conosciuto gente così, io non ho conosciuto, Io l'ho conosciuto, più l'uomo che i doni. No, ho conosciuto, sarà più basso, diciamo. Ci sono cose a mentà che mica mi fessi male, ma forse di quello che per mentare, ma sono ricordi personali, diciamo, gente ma mica, allora, mica gente, io vengo mica da una famiglia nazionalista, non vengo mica da un canto di idea che era di duri, vengo piuttosto da una famiglia erano nazionalisti francesi, era piuttosto il contrario, diciamo. No, era piuttosto una maniera di comportarsi adesso che era di duri. Ho conosciuto gente, forse che erano gente di un altro secolo, ma che c'ho lì mica tragettare, una gana di passare nuda, una gana di passare nuda, era di duri. Allo stesso tempo è capace d'affetto, ma un affetto che non era mica un affetto che si faceva vera. Sono personaggi complessi, come in generale. Confiamo. Se non allunghiamo molto le cose, io vorrei non passare a tempo a persona progetto, come si costruisce il cinema, se si guarda, attraverso la storia, attraverso la scelta di lingua anche a livello professionale, e poi dopo un'altra onda e dopo i progetti. E allora, sempre bastante lo stesso verso, se parlo di un nazionalismo che io sono nato dentro, nel senso che non è mica che ho campato, sono nato nel 73, ho 43 anni, allora sono stato un grandato questi avvenimenti qui. Dunque, è qualcosa che ho puntato che conta sempre, muore per me la mia formazione in quanto uomo, primo punto. La lingua, sicuramente ho avuto la fortuna di nascere a fianco a mia nonna, vale a dire che mio babbo è morto da 3 anni, dunque l'ho mica conosciuto, e dunque sono stato un grandato, c'era mamma a casa, e mia mamma e un vecchio zio che era un po' faticato, ma sta in casa con noi, il francese non si sentiva mica parlare,
traieti regionali Milano un francese stracciato, che tu conosci, poi che capia, ma parlare. Invece, mamma quando lei mi parlava, mi sfrancesava conmigo. Dunque, Panzolo la Giuditta, un francese, e la lingua materna. Ma il corso non è mica lontano, non qua. Ma non ha mica preso coscienza dell'importanza della lingua e della cultura finalmente a parte a Nizza. Non qua. Sono andato a Ghiaccio, facevo passare tra i paesi, un metro e a Ghiaccio, ma sono fermo di più da Ghiaccio quando un metro di la frontiera. E dunque posso passare a spiccare in altri miei studi in collegi liceo perché non c'è niente di straordinario. Invece, quando sono partito a Nizza, allora, tenete le sono mica partito per studiare né a storia né altre affari, studi in commercio. E ancora mi domando, cioè, che mi è passato un po' capo, non finimo. Dunque, ecco, in Nizza ho fatto di ritrovarmi, allora, ho passato un anno a furia a presenza di corsi. D'altronde comanderia non mi romanzo. Non ho mica vissuto, mi sono detto, c'è un continente e batte quei corsi, a che fa? Dunque ho passato un anno a Buleggia, c'era un giudeo, un libanese, un ciprianisente, era nemico un ciprianisente. C'era un po' di nizzardi, ma di Oado Cittani, dell'interno, un italiano, erano Buleggia così e ci ho passato 20 stondi e tanto qui che ho preso coscienza di qualcosa, ero differente. Come era differente di noi. E dopo così condanna io comincio a frequentare i miei compatrioti di Ciaremo e mi sono detto, boh, aiutiamo come cose, e all'epoca un DUT, tecnico di commercializzazione, aiutiamo, ma non sapevo mica che fa. E ho inteso di che tanto già prima nel primo anno all'Università di Corte di storia. Mi sono detto, io ho sempre avuto una passione per la storia, mi sono costruito in storia lì e ci sono andato finalmente a maestria. Dopo, allora, sicuramente la storia conta amore per me perché fa legge umore, roba di storia, si elementi qui, la storia è sempre presente nelle mie letture oggi, oppure forse non si sente mica da quando scrivo. E a un momento dato mi sono detto, buono, che ma va, forse va a passare un capesso. Ho affrontato un capesso di storia. Là io vi scatto, mi sono detto, boh, conti veramente di parte tra un continente. E qualche sì mi dice, com'è che tu chi parli di corso? Perché non parli passivico capesso di corso? Mi sono scritto e la giudicato. Ecco. E allora, ma un contavo mica, comunque a dire avrà un contavo mica di scrivere. A gamba di qui, così ti posso dire, me ne vengono una scorzata che abbiamo avuto Paolo De Santi, hanno fatto formazione, poi per affrontare la capesso, diceva, mettiti a scrivere un po' di novelle così, e mi sono messo a scrivere tanto. Allora, per biffare gente che apprezzava, come Renato Gotti per esempio, ma mi sono messo così a poco a poco, e strada facendo, si fa la passione. Quando ho giocato alla porta io anche a spiccire, e c'era forse un'altra domanda, non me ne vengo più. Io allora ho principiato non un romanzo, ma allora vengo giusto di principiare, allora parlavamo di Monuda, un romanzo è nato a corso caduci sempre, ma sono traccia da ammassare un po' di elementi utili alla scrittura, non ho mica principiato a scrivere. Forse no, se dall'interesse posso spiegare come faccio io, in maniera, una maniera, forse se mica siete particolari di scrivere, ma prima faccio una catamassera di elementi, listi di parole, infrasate che sento, o che ho inteso, o che mi piace, o che ho letto, ricerchi, certi storie della storia, certi personaggi, e quando mi pare che ho fatto una massa abbastanza importante, troppo forse anche, e poi principio a scrivere e faccio un primo lampo, cerco di scrivere a spiccere per mica avuto un barretto, per mica essere prigioniero di notte che ho potuto pigliare, e poi dopo da sul primo lampo qui comincia veramente un lavoro di scrittura. Ma lì c'è un romanzo in nata,
un'altra domanda, se è possibile, nata a un momento dato, non so più, ma a un momento dato c'era stato in De Awale, c'era stato un resoconto di un romanzo, non so più quale esso, che ti aveva fatto, no? Anche i bassi, con sa relazione, diciamo, tra la scrittura e poi dopo il lavoro, l'animazione di un giornale, di una rivista, come si passa in mente, come si incrocia con il lavoro stesso di scrittura. Ma oramai non partecipa più a nessun giornale, né a Wall non esiste più, Otaru, il giornale Otaru all'epoca bisogna aver ritirato, chi c'era di noi, no, non qua, si qui. Beh, è stato un tempo una bella scuola di formazione, soprattutto Otaru. Vi spiego perché Renato Gotti, che mi ha domandato di partecipare, e di te una cronaca misinca, è stata una bella scuola perché ero obbligata a scrivere con 2000 segni, o 3000, mica di più. E dunque è stata una scuola di scrittura. Ma ha difficoltà, a tempo era una scuola di scrittura, ma ha difficoltà dopo, quando abbiamo potuto scrivere cose più lunghe, era difficile. Ecco, dunque, e per questo che ogni volta, l'ho rimarcata io, in ciò che scrivo, pare sempre che ci fosse sempre la forma da novella presente. Ci sono piccoli elementi che sono corti, che si affaccano sempre, i ricordi di D'Andria, i strati di realtà del quotidiano, gioventù che diventati sono novelle che sono appiccicati per costituire un romanzo. Insomma, è uscito veramente da questa forma qui, da uno scritto corto. E mi venne, io ogni volta sono contrappolato e so e ma formazione di scrittura mi rendo conto che ho fatto un Otaru, ho scritto 3 o 4 anni, non vengo più un Otaru. Ritengo quantunque che in preparazione di elementi del prossimo romanzo hai citato le parole e un listino di parole come un elemento di primo. Perché c'è questa questione della lingua che è fondamentale. Non è mica qualcosa, insisto, non è mica ideologico e costitutivo di scrivere. Non c'è mica una visione ideologica della lingua, da un punto di vista non la lingua è un supposto di una società, ma quando scrivo l'idea anzitutto, ne manco anche di salvare parole, non mica sa fare, e parole che faccio un listino ma ne ritengo 10 o 15, mica di più, di fatte. Quando uso utili, non sono mica io ho bisogno da narrazioni o da vita di personaggi, da descrizione, mi metto accanto, non mi interessa mica. Sempre so che la lingua serve alla lingua, ma è piuttosto la lingua che mi serve a me per andare a toccare un certo punto. Ma è vero che i due fili si confondono spesso. Per me ti ringrazio proprio. Ti ringrazio io. Io non ho mica guardato un orologio, ce n'era uno qui ma non l'ho mica visto, e per quello da quello un pezzo e non è che piace, grazie. È stato un piacere. E c'è altre domande, no? Altre reazioni? Allora, mille ringrazio. Io ringrazio alla voi. prossima. Alla prossima, arrivederci.